Never had a brother teach me guitar, roll me a joint, take it for a ride in his car. My grandmother told me, you're the lucky one. I felt so alone in a world that's not mine, where different people can be so unkind. Ashamed behind who I am. Joe Played Guitar, it's what set him free. Six strings can define your destiny. Bay City Rollers, Beatles and Kiss, chords that came easy and even some riffs. Fat Daddy played keys, Spiros on the bass. Joe Played Guitar, it's what set him free. Six strings can define your destiny. These days the time it went slow, so young and innocent, fighting. How could we know where it would go? Songs we played over and over again, keep them close, loving them like they were friends. Who knew it would end? Jammed in my basement, played Sex Pistols songs, one about the Queen and the monarchy gone. It's hard to be angry when Mama should. So good. The greasy jacket overpainted and the vest, talking about Seth, well, the who be best. Who might flash their skin up, free bird. Joe Played Guitar, this wood set up free. Find your destiny. These days the time that went slow, so young and innocent, fighting. How could we know where it would go? Songs we played over and over again, keep them close. Set them free. Joe Bastianich, raggiungimi qua, vieni. Assolutamente. Il tuo singolo Joe Played Guitar. Yes. E l'album si chiama AKA. AKA. Scusa, noi abbiamo una pronunciatrice ufficiale. Scusa, mi puoi dire come si pronuncia bene questa cosa? Intendi AKA Joe o Joe Played Guitar? E lei proprio direttamente dall'ufficio pronuncia esatta. Abbiamo anche un altro ufficio, cioè mettere a disagio i concorrenti e i nostri ospiti. Melissa, lei dell'ufficio. Ricordiamo anche il tour che partirà nel 2020. Esatto. Quindi un momento magico stai vivendo, Joe. Veramente fantastico, importante. Però, ma c'è un ma, come direbbe Giletti, no? Noi siamo andati a spulciare nei tuoi social, o meglio, diamo a Cesare quel che è di Cesare, in questo caso Cesare è Rosario Fiorello, che lui è super connesso in questo momento con Rayplay e qualche tempo fa ha postato questo. Guarda. Ma sei tu quello? Sì, da ragazzo ero uguale a Matteo Renzi, praticamente. C'è una somiglianza, in effetti. Eh sì, esatto. Mi sembra molto strano che gli italiani sono così divertiti dal fatto che ho una somiglianza a Renzi. No, no, a noi spiace. A noi spiace molto, ma così lo constatiamo con tristezza. Ma non è tutto. Solo l'ha presa bene. Non è tutto, perché c'è anche un'altra somiglianza. Guardiamo bene la foto, possiamo vederla meglio. Eccolo, uguale. Meno. Dai, questa è un po' forzata. Cosa preferisci, quello di destra o quello di sinistra? Beh, insomma... Non hai capito la domanda, vero? Non hai capito la domanda. Va bene, allora ce l'ho io. Altro, diciamo. Ci sono molte differenze. Ce l'ho io la soluzione, vai tranquillo, perché noi e solo noi abbiamo trovato il vero gemello segreto di Joe Bastianich. Ed è lui, ragazzi, guardate. Eccolo! Guarda un po'. È Panatta. Chi è? Adriano Panà. E quindi per transizione assomiglia anche a Burioni. Esatto, sì, per la proprietà. Assomiglia a tutti. Secondo me dovremmo metterli tutti e tre vicini. Infatti, guarda, puoi rimanere con noi. Io ti do la chitarra. Ok, attenzione. Ma non è lista, non dice più niente, accomodati pure. Non era meglio se Renzi suonava la chitarra? Sei più bravo.